Ma pensi solo a mangiare? Mia madre mi ha trovato dimagrita. Eppure non ti sazi mai tu? No. Non vorrei proprio essere quello che ti sposerà. Sono sicuro che lo manderà in rovina in poco tempo. Io me ne sceglierò uno molto ricco. Potresti sposare un cuoco. Oppure un pasticcere, no? Sei una vera frana. Voi donne siete troppo egoiste. Noi altri uomini non siamo così. E ti credi già di essere un uomo? Non c'è dubbio. Fumo anche, guarda un po'. Ma piantala.